la cala, dai, dai! Abbiamo proprio stravolto quello che era il concetto di ospitalità che aveva iniziato a intraprendere alla fine degli anni 50 il mio bisnonno. Ciao ragazzi, oggi voglio raccontarvi di due volti molto particolari di Bardolino, uno più legato alla tradizione e l'altro più legato alla evoluzione. Ma badate bene, non si tratta di una metafora, ma dei volti veri che avete appena visto. Uno è quello di papà Vittorio, più legato alla tradizione, e l'altro è quello della figlia Marta, più invece avvocata all'evoluzione. Si sono incontrati qui questi due aspetti, queste due personalità, nel loro nuovissimo, modernissimo albergo, il Solo, qui a Bardolino. E questa è una storia di passione per l'ospitalità, amore per il territorio, ma anche per l'accoglienza e per i silenzi vissuti al largo sul lago durante l'alba. Insomma, tutto si è ricomposto qui ed è questo il senso della storia che vi racconto oggi. Ma facciamo un passo alla volta. Torniamo nel 2019, anno in cui l'albergo apre dopo una totale ricostruzione. Apre ma deve subito chiudere perché quella è la vigilia della pandemia. Non poteva esserci un momento migliore per partire. L'ordine del giorno era la sfida nella costruzione in un centro paese, la sfida nel rispettare i tempi e la sfida a superare il famigerato Covid che nessuno si poteva immaginare sarebbe caduto a distanza di un anno dall'apertura. Quindi la tenacia, la costanza, il voler credere, la scelta di non chiudere mai, ma appena possibile di aprire perché i nostri ospiti potessero continuare a conoscere il Solo è stata vincente. Ma quanta ansia? Ansia, notti insonne, pensieri, però insomma è il rischio dell'imprenditore, no? Esiste uno stile bardolinese in quello che fai? Allora, da bardolinese doc, certo che sì. Il primo in assoluto a dare lo stile bardolinese è mio padre, che da buon paesano, diciamo, ha nel cuore lo sport della pesca e della caccia. Più che uno sport è un hobby, perché fin da giovane, quando aveva la possibilità di andare con la sua barca in mezzo al lago o sulle colline alle nostre spalle, lo faceva. E proprio per voler offrire un'esperienza unica, originale, vera, ma soprattutto vera, ai nostri ospiti abbiamo pensato di fargli fare un giro in barca col papà alla pesca al lucio. E allora ho voluto farlo anch'io. Sono salito in barca con Vittorio per vivere l'avventura della pesca. Quindi siamo venuti qui al porto, abbiamo caricato la barca con l'attrezzatura necessaria, ovvero l'ecoscandaglio e la dirlindana, e siamo partiti a caccia di lucci. Ma io soprattutto volevo ascoltare la sua storia, perché come diceva, come cantava Lucio Battisti, ascoltare un pescatore per ore e ore, poi puoi davvero chiamarle emozioni. E quelle che un lupo di lago come lui sa trasmettere vanno ascoltate quando si è al largo, perché è lì che diventano veramente vere. Quanti anni è che fa questa pesca? Sì, ne ho 74, ho fatto la prima licenza di caccia a 16 anni col pesce. Però non ha fatto questo mestiere lei nella vita? No, era il nonno e lo zio che erano pescatori. Io ci andavo solamente per avere da divertirmi, bisogna conoscere i fondali. Se lei guarda sullo scandaglio, adesso noi giochiamo sui 10-11 metri, adesso saranno 15 e andiamo giù, andiamo in 10. Sotto ci sono i monti come all'esterno. Certo. Ecco, allora, sul monte c'è il pesciolino piccolo e lui c'è sotto e ogni tanto viene su a mangiarli. Quindi bisogna andare a stanato. Per andare a questa pesca qua bisogna conoscere i fondali. Adesso questo qua è una comodità.
certo. Ma una volta si guardavano i segni, allora c'era il campanile della chiesa di San Pietro là, Sì. col palo del lido e te ne fuori sei sul codo in testa alla beocca. E gli segni. Beh, gli Era egizi- il pigno del Calicante con la rocca del Cavaillon, lì te sei sul dosso. una volta guardavano le stelle, E qua invece guarda questi punti qua, i 5 pini là sopra, quei 5 pini là, con la casa nuova, e c'è quella casetta che adesso tocca la rocca, metà rocca, sì, sì. quella lì. Venendo fuori così, sempre dritto, sei sui 14-15 metri. Ah. E vieni fuori dritto Voi lo così. sapete già. Dai. Eccolo, dai, la canna, dai. Ce l'abbiamo! Puoi sentire? Vieni qua. Prendi in mano, senti qua. Lo senti? Sì, sì, Boh, tira. Tira, boh. No, è piccolo. Piccolo. Sembrava più grosso. No, lo muoviamo. È un lucio. Bellissimo Sembrava più però. grosso. Sono qui dentro. 50 centimetri, vediamo se lo è. No. È piccolo. 45, 44. Devo mollarlo. E quando viene in mezzo al lago cosa prova? È una roba alla mattina quando non ci sono motoscafi, che è bellissimo vedere il sole che spunta, è favoloso. Pesca poco fortunata, luccio piccolo che ovviamente abbiamo restituito al lago. Ma adesso torniamo a Marta e all'albergo che prima di chiamarsi Solo, come lo vedete qui, aveva un altro nome. Era l'albergo Vittoria che si trovava proprio qui al posto del Solo dove mi trovo io oggi. E come capite è un albergo di concezione classica con linee architettoniche e con spazi studiati per le esigenze dei turisti dell'epoca che sono profondamente diverse rispetto a quelle di oggi. E le foto che state vedendo lo testimoniano. Ma fra il 2014 e il 2015 Papa Vittorio, Marta e il fratello Michele decidono di fare il grande passo, abbattere l'albergo Vittoria e dirigere il Solo. Ma non si trattò soltanto di un semplice ricambio edilizio. Cambiarono un sacco di cose, la filosofia dell'accoglienza e forse anche lo stile di vita, perché in fin dei conti Marta, imprenditrice ufficialmente, lo è diventata proprio dal 2019. Prima ero impegnata con il mio comune e svolgevo la professione d'avvocato e poi ho avuto questa opportunità che mi ha dato mio padre e che non mi sono fatta sfuggire e ho preso al balzo. Com'è reinventarsi? Reinventarsi vuol dire ricominciare da zero, a testa bassa, sapendo che sei l'ultima fra tutti, però con un bell'obiettivo ben chiaro e definito nella mente, ed è quello che ti continua a dare la forza e l'entusiasmo di ogni giorno sperimentare cose nuove. E l'approccio con le persone, come è cambiato? Perché un conto è ascoltare i clienti da legale, un altro da proprietario d'albergo. L'approccio con le persone inizialmente potrebbe sembrare uguale a quello che hai quando hai un cliente che viene perché ha un problema personale da risolvere. In realtà, differentemente dalla professione del legale, qui entri subito in stretto contatto e in confidenza col tuo ospite e cerchi di capire nei minimi particolari quello che lui si aspetta dall'ospitalità che tu gli puoi offrire. Quindi ogni ospite avrà la sua attenzione, che non sarà diversa a livelli di quantità, ma diversificherà in base a quelli che noi riusciamo a capire essere i suoi desideri.
ci sono alcuni aspetti ai quali Marta tiene particolarmente, perché d'accordo l'evoluzione, la modernità, la qualità del servizio, ma contano soprattutto le persone, ospiti e collaboratori. E poi conta il suo rapporto con la terra, quindi l'acqua, le colline e in mezzo l'albergatrice, non solo l'albergo. Senza dubbio sono le persone che danno quel valore aggiunto. Lo dico sempre al mio team che l'hotel negli anni invecchierà e che la gente è più facile che si ricordi chi gli ha servito un cappuccino, come glielo ha servito, chi gli ha risistemato la camera, chi ha risposto al telefono quando hanno prenotato o come gli è stato servito e presentato un cocktail. È questo che farà la differenza al solo ed è su questo che noi continuiamo a investire. L'hotel può essere bello, ma chi viene a Bardolino vuole conoscere dove è posizionato e far conoscere all'ospite tutte le ricchezze, tutte le peculiarità del territorio permette al nostro ospite di sceglierci nuovamente. Anche perché è bella Bardolino. Bardolino è bellissima, vuoi chi la tocca.